Questa trasmissione è offerta da Motor Planet. Ritrovati a F Motori da Marco Angileri, il magazine settimanale del motorsport su Telefriuli. Nella prima parte avremo ospite Corrado Della Mattia, presidente di ACI Pordenone, perché il prossimo fine settimana entrerà nel vivo il Rally Piancavallo. E poi la seconda parte con Mirko Stocco, team manager di Dream Racing. Racconteremo l'avventura nel motocross, nel cross country rally, jet ski e autocross. Una buonasera a Corrado Della Mattia, presidente di ACI Pordenone. Buonasera a voi di Telefriuli, grazie Marco per questo appuntamento. Ormai manca poco, 1-2 di maggio, Rally Piancavallo, un altro pezzo di storia, sarà così scritto in questa edizione tanto attesa dopo lo stop dello scorso anno. Ricordiamo Knife Racing a organizzare, però il ruolo istituzionale importante di ACI Pordenone è fondamentale. Sì, certo, ACI Pordenone ci tiene moltissimo, questa è la sua manifestazione. Piancavallo è una storia, siamo ormai al 34esimo appuntamento di questa magnifica manifestazione sportiva e per cui con grande passione diciamo il main sponsor di questa operazione. Poi siamo appoggiati ovviamente a Knife Racing, un bel team di ragazzi molto in gamba. Molto in gamba, numeroso come team, e quest'anno hanno voluto alzare l'asticella perché c'è la Clausetto, che è una bella novità perché passerà per la prima volta nel centro dell'abitato del balcone del Friuli, e poi Barcis Piancavallo, un pezzo di storia veramente, e poi il Monterest, che per me significa veramente il top nei rally in Italia. Hanno proposto veramente un qualcosa di importante in un periodo così difficile. Sì, la gara, grazie a questa collaborazione molto positiva, devo dire, con i ragazzi di Magnago del Knife Racing, sta salendo ogni anno sempre di più. Posso anticipare che ci aspettiamo più di un centinaio, anzi più di 100, ormai sono sicuramente quelli che hanno dato l'adesione alla manifestazione. Tanto per dire quanta passione ci sia, quanta pordenosità ci sia attorno a questa manifestazione, e la dimostrazione è data dal fatto che tutti i piloti del territorio pordenonese si sono iscritti e anzi stanno facendo di più, stanno anche raccogliendo fondi proprio per il sostegno della manifestazione, e come fossero dei comprimari anche loro nella manifestazione stessa, nella parte organizzativa, proprio per fare che cosa? Per dare sempre più forza a questo appuntamento che, ripeto, noi vogliamo portare sempre più in alto, a farlo tornare, se possiamo dire, come era un tempo, come era un europeo, no? Negli anni 80, grandi tempi. Ovviamente quelle stagioni non ci sono più, però la gara sta crescendo veramente tanto. Sì, infatti lo dicevi un attimo fa, l'obiettivo può essere quello di tornare ai fasti di un tempo, però tutto questo viene percorso un passo alla volta. I passi sono quelli giusti, perché anno dopo anno c'è sempre un qualche cosa in più. L'IRC, il fatto di entrare in questo challenge che è sicuramente di riferimento in Italia, che però l'IRC lo distribuisce qualcosa come oltre 240.000 euro di montepremi, è qualcosa che chiaro, è difficile giudicare un'organizzazione per quanto riguarda appunto l'importo, però vuol dire anche investire sulla visibilità, investire su un campionato, e dentro c'è anche il Rally Piancavallo. Certo, i ragazzi hanno scelto questa strada per prendere questa manifestazione che era rimasta praticamente ferma, e per tornarla a farla partecipare nei giri giusti, come si dice. E appunto l'IRC ha un grande montepremi, è molto seguito, è molto frequentato, ed è stato per questa competizione, per il rugby stesso, un bel trampolino di lancio. Altrimenti rischiavamo di languire sempre in, come dire, campionati di basso profilo. Con questa manifestazione siamo saliti in alto. Ovviamente non ci fermeremo, questo potrebbe essere, diciamo, l'antipasto per un futuro interessante. Non ci fermeremo, ma faremo tanto bene quest'anno. Questo IRC
e lo faremo molto bene perché, ripeto, in 3 anni siamo andati veramente alti. Ricordiamo che comunque la provincia di Pordenone, perciò ACI Pordenone, ha ospitato poco tempo fa, parliamo di circa un mesetto, anche l'apertura delle danze, chiamiamole così, in Friuli Venezia Giulia con la gara Italian Bahia Internazionale, che è il primo appuntamento campionato italiano, anche una gara che ha ospitato piloti esteri. È andato veramente tutto bene perché è partito in maniera ideale come forse nessuno si aspettava. Partecipazione, gara è andata veramente tutto per quelle che erano le previsioni, e poi ricordiamo ci sarà un'altra Italian Bahia, quella più importante, quella valida per la Coppa del Mondo a settembre, perciò la provincia di Pordenone dà un ottimo contributo alle competizioni automobilistiche della nostra regione. Sì, difatti io sono contento di questo, questo mi permette anche come consigliere del Consiglio Nazionale Sportivo, no? Che è un po' il massimo, è un po' la FIGC del pallone, diciamo, per il pallone è un po' la FIGC delle automobili, no? Visto che si sono qua, tiene banco la questione per calcio, no? Infatti. No? Ecco, il Consiglio Nazionale Sportivo è contento, noi siamo una delle regioni che organizza parecchie manifestazioni, insieme al Veneto credo siamo tra le più forti, e sì, Bahia è partito molto bene. Io credo farà molto bene anche il mondiale. Devo anche sottolineare un altro aspetto che si sta sempre più caratterizzando nel territorio pordenonese, che non possiamo più parlare di provincia, non c'è più la provincia, ma c'è il territorio. Infatti. Questa sinergia molto, noi siamo molto orgogliosi di questo territorio. E lo dico anche da ex assessore provinciale dei tempi andati, e quando la provincia sosteneva sempre con forza molte manifestazioni sportive, tra cui anche il Re della Bahia. C'è stata questa grande sinergia con i sindaci, questa è una cosa molto importante, con la regione, con l'assessorato regionale, con gli assessorati regionali competenti, che ci stanno guardando con grande attenzione. E questo creare questo tessuto, no? Questo collegamento tra istituzioni, mondo dello sport, sponsor, fa molto bene al territorio, perché tu parlavi prima di Clausetto Balcone nel Friuli, chiamato, no? È un posto molto bello. C'è della gente che probabilmente non sa nemmeno dov'è, ma con questa occasione lo possiamo mostrare a tutta Italia, no? Per cui si unisce sport anche col turismo come appunto promozione del territorio. Ecco, devo registrare, che ho registrato proprio in occasione del Bahia, un caloroso sostegno da parte dei sindaci, colleghi, sono anch'io sindaco, amici, che hanno proprio rivendicato la necessità e mi hanno detto riporta il Piancavallo d'estate possibilmente come un tempo, no? Si faceva in agosto il Piancavallo, certo, no? certo. Su in Piancavallo da Viano a Polcenigo, a Budoia, a Dardaro, insomma, e poi ovviamente nelle valli, nella Val Tramontina, perché è lì che si è sempre, come dire, svolto, ed è lì che lo vogliamo vedere ancora. Clausetto sono entusiasti, il sindaco Flavio Del Messier, il mio amico, è entusiasta, è già lì pronto con le bandierine, insomma, per far partire la manifestazione. Insomma. Ecco Corrado, è importante questo perché stiamo parlando di una realtà dove il tessuto legato, gli amministratori, ma non solo, sono vicini, in questo caso al Rally Piancavallo, lo sono stato anche l'Italian Bahia, non è però una cosa scontata, lo ricordiamo perché in alcune zone anche della nostra regione vedono il motorsport un po' come fumo negli occhi. Certo, siamo stati molte volte, abbiamo subito addirittura l'ostracismo, non dico dai sindaci, per l'amor di Dio, ma da alcune associazioni sì. Secondo me, io non voglio fare polemiche, non mi piacciono le polemiche, non voglio farle con nessuno, però va capito, perché il motorsport, al pari di tanti altri sport, è un veicolo eccezionale di comunicazione anche per il territorio. Non parliamo sempre tantissimo e spesso appunto di promozione, di sostegno. E devono capirlo questi, come vanno sostenute altre manifestazioni, come va anche tutelato ovviamente l'ambiente. Il motorsport non fa male all'ambiente, perché per quelle poche ore che passiamo sui territori non credo che siano quelle che danneggiano fortemente l'ambiente, altre cose probabilmente. E comunque è economia, è attività, è sostegno appunto a tutto e a tutti. Oltre che ovviamente il divertimento per gli appassionati. Ricordiamo che l'1 e il 2, ma anche qualche giorno in più nella zona di Maniago e non solo, gli alberghi saranno sicuramente tutti riempiti, ma lo faranno in un periodo veramente molto difficile per l'economia turistica che sta soffrendo. In questo caso invece daranno veramente una boccata d'ossigeno importante, le tante persone, team, meccanici, piloti, navigatori che arriveranno appunto nella zona, in quella zona del Pordenonese, perciò dando veramente un toccasana.
certo tocca sana, soprattutto in questo periodo qui, anche se poi di fatto la manifestazione si svolgerà in modalità Covid, come sapete bene, come abbiamo fatto per il Bahia, però il fatto che appunto tutte queste persone soggiorneranno qui, quei giorni lì, sono momenti importanti, perché aiutano queste comunità che hanno sofferto tantissimo a poter procedere, e speriamo poi di tornare ai fasti di un tempo, quando invece in quelle giornate le valli sono piene di 10, 15, 20 mila persone che vanno a vedere appunto sui tornanti, sui punti più spettacolari, vanno a vedere la gara, e anche questo è appunto ossigeno per il nostro territorio, per la nostra economia. E voglio anche ringraziare gli sponsor che si sono affacciati, nonostante il momento che non è dei più semplici, che si sono comunque affacciati al sostegno e che hanno dato un consistente aiuto. Io sono anche proprio stato molto contento per questo. Corrado, parlavi prima di un'unione molto forte fra equipaggi, piloti della zona del Pordenonese. Sì. Questo non è scontato, perché hai parlato prima, volevano assolutamente esserci in questa gara, stanno dando una mano sia con la partecipazione ma anche trovando, diciamo, degli aiuti economici. Questo è un qualcosa veramente di significativo tra quello che è l'unione nel motorsport della parte che tu presiedi. Guarda, però noi non siamo tantissimi, però quelli che siamo molto uniti, molto molto uniti, a differenza, qui lo dico con orgoglio, a differenza di altre realtà territoriali, anche delle vicine province del Veneto. Lo possiamo dire, anche perché non è una scoperta che facciamo noi. Diciamo che la parte udinese è molto più disomogenea per quanto riguarda appunto scuderie e organizzatori, purtroppo a sé, che fanno sicuramente un ottimo lavoro, però è un qualcosa di diverso di quello che avviene nella zona del Pordenonese, dove l'ACI Pordenone tu appunto presiedi. Sì, forse sarà perché ormai da un po' di tempo lo presiedo io, e forse questa continuità consente anche di costruire delle relazioni, dei rapporti. Io sono molto rispettoso peraltro anche dei ruoli e delle funzioni. Io ad esempio, quando ho dovuto nominare il delegato sportivo regionale, non l'ho mai imposto dicendo ho scelto questo. Ho sempre chiamato tutti i team al tavolo e ho detto: io proporrei questo, chi ha qualche idea, qualche osservazione a tal proposito. Questo cosa favorisce? Questo favorisce la collaborazione e il coordinamento. Oggi noi siamo veramente, io sono contento che questi ragazzi che correranno anche alla gara, ma soprattutto si stiano impegnando proprio per raccogliere sostanze e opportunità, invitando colleghi che incontrano magari in altre manifestazioni in giro per l'Italia, in giro per l'Europa, che li stanno invitando. Avremo tanti stranieri, ad esempio, abbiamo una prenotazione di diverse realtà, austriache, svizzeri, sloveni e tedeschi, che saranno presenti da noi, e questo è un grande segnale. Vuol dire che la gara è stata vista negli anni passati, piaciuta, e la gente ha deciso di venire a correre da noi. Vuol dire che quella domenica, perché tutte le domeniche c'è una manifestazione, no? Quella domenica hanno scelto noi piuttosto che altri, è un punto d'orgoglio. Vuol dire che chi organizza, chi fa, chi tesse la tela sta tessendo molto bene. Grazie a Corrado Della Mattia, presidente di ACI Pordenone. Un buon lavoro ovviamente in queste ultime giornate che ci separano. Ricordo 1-2 di maggio, Rally Piancavallo. E che il tempo ci assista. Siamo collegati assieme a Mirko Stocco di Dream Racing. Buonasera. Buonasera a voi. Allora, un team, il tuo ormai da diversi anni, ti sei imposto soprattutto seguendo diverse discipline. Mi vengono in testa l'autocross, il motocross, il jet ski, perciò parliamo di acqua in questo caso, cross country rally, moto velocità in salita, perciò un team importante fatta da diversi elementi con diverse specialità molto diverse tra di loro. Certo. Perciò. Sì, confermo. Noi siamo partiti nel motocross e poi ci siamo resi conto che in questi settori un team funziona bene se riesce a dare comunque spazio alla visibilità, perché è quella che manda avanti, diciamo, il tutto. Quindi ci siamo focalizzati in qualche sport che era di nostro interesse, andando a selezionare dei piloti e mettendo assieme comunque dei meccanici o comunque delle persone di alto livello al loro fianco. Quindi spaziamo un po' in vari sport, però sicuramente siamo a un buon livello in tutti quanti, ecco.
Ci siamo visti poco tempo fa all'Italian Bahia Internazionale proprio a Pordenone, Certo. in quel caso al fianco tu di Federico Crozzolo, che con la Suzuki ufficiale si è tolto delle belle soddisfazioni, ha tolto anche un po' di ruggine visto che era parecchio tempo fermo a causa pandemia. Certo, con Federico è una collaborazione che va avanti ormai da 3 anni, e tra l'altro è pordenonese, quindi gioca in casa con voi. E quest'anno è andata bene, dai, arriviamo da 2 anni fa dove abbiamo comunque vinto la Coppa, era la Coppa del Mondo e di categoria comunque abbiamo fatto primi assoluti. Quest'anno con Suzuki ci ha dato la possibilità ancora di lavorare assieme. Colgo l'occasione per ringraziarlo perché è veramente il team Suzuki, a mio avviso, è stato molto preparato e sono molto competenti, e abbiamo fatto un sesto assoluto su quasi 40 iscritti e ci siamo tolti qualche divertimento, ecco. Sicuramente ci siamo messi in gioco. La pista, il tracciato, diciamo, non era proprio dei favoriti, per la macchina era un stile forse un po' più rally che cross country, però comunque ci siamo messi in gioco e è andata bene. Senti, con le altre attività, qual è la prima? Quali sono state le prime a partire questa stagione, diciamo, di piena epidemia? Certo, beh, allora intanto faccio una piccola parentesi. Arriviamo da un 2020 che è stato devastante con questo Covid, penso sia al lato personale sia al lato lavorativo, ma soprattutto nello sport. Siamo stati fortunati perché, come ben sai, ogni pilota nostro è comunque all'interno di circuiti nazionali, se non europei o mondiali, per cui abbiamo sempre avuto la fortuna di gareggiare anche l'anno scorso, e ottenendo anche ottimi risultati. Quest'anno siamo ripartiti con il cross, che era sicuramente era il nostro tallone d'Achille, perché dovevamo prima o poi ripartire. Abbiamo 3 piloti impegnati in 3 discipline e in 3 sezioni diverse. Un Luca Cecchin, con il quale facciamo il campionato italiano, Alex Trento, che è una piccola promessa, diciamo così, è un giovane ragazzo che stiamo investendo quest'anno, con la quale facciamo il 125 Prestige, il 125 Junior, e stiamo affiancando anche il Prestige, e il più grande della triade è Giacomo Furlan con la 450, sempre Prestige. Quindi siamo partiti intanto con il motocross, abbiamo già fatto 4/5 gare, è andata bene, siamo primi in classifica con Alex, e con gli altri ci siamo tolti belle soddisfazioni, insomma. Parliamo sempre quindi, in questo caso di campionato italiano, perciò Prestige, sì, dove si esprime noi facciamo. Certo, noi sicuramente accantoniamo, cioè, alcune categorie o alcune gare, e cerchiamo di andare, insomma, su un livello abbastanza alto. Abbiamo comunque di contorno il campionato Triveneto, chiamiamolo il Top Rider, perché comunque si gioca in casa, dai visibilità qui in zona, però insomma l'obiettivo nostro è l'italiano. A seguire siamo partiti con l'autocross, dove abbiamo riconfermato i 3 piloti dell'anno scorso. Nella Super Buggy abbiamo Dino Semenzato, con la quale abbiamo già preso un podio, e sta andando bene, insomma. Abbiamo qualche rogna meccanica, però ne stiamo venendo a capo. E con Giancarlo Amatori invece, lui ha una vettura, un Mitsubishi Mirage, e siamo secondi, e quindi anche lì, insomma, direi che sta andando bene. Parlo sempre di campionato italiano. E con Michele Berto abbiamo un po' di sfortune, corre nella kart cross, però abbiamo visto che i tempi ci sono in qualifica e un po' di contatti ci hanno messo a KO, però siamo fiduciosi, ecco. Ecco, Matteo Altoè quest'anno, già lo scorso anno, diciamo, per problemi lavorativi non riusciva a garantirvi la copertura di tutto il campionato italiano, perciò non è più del team bene. Oppure gareggia una tantum? No, allora, hai detto bene, era giusto anche citare Matteo. Con Matteo ha intrapreso una strada lavorativa nel settore dei kart, dove fa il meccanico proprio di professione, e quindi è giusto anche che segua questa strada. Con noi non si è chiuso il rapporto, ci siamo sentiti proprio, penso, 3 giorni fa, e comunque è anche un rapporto d'amicizia. Stiamo pianificando bene l'anno successivo. Quest'anno farà qualche gara a spot, non di campionato italiano, anche per rodare e ripartire. Però sì, insomma, la squadra è ben affiatata e siamo contenti, insomma, per adesso.
Senti, c'è anche la velocità in salita su 2 ruote, una specialità che Dalmolin riesce ad interpretare in maniera ideale, perché le soddisfazioni per il Dream Racing arrivano, immagino continueranno ad arrivare anche in questa stagione. Certo, Dalmolin è di casa da noi, è il 3° anno e quest'anno abbiamo voluto fare ha scelto questa strategia assieme a noi di portare a termine un suo sogno, che era quello dal Motard, dove comunque è pluricampione italiano. È un personaggio goliardico, il buon Dalmolin, perché ne ho sentito parlare. Quando arriva in vetta si stanca, deve trovare altri obiettivi, deve trovare altre sinergie con le moto, diversi. Altri stimoli. Ecco, quest'anno partiamo con una Aprilia RS 125 per fare il campionato italiano. Non è detto che non partecipiamo anche con il Motard ancora, quindi con il 450, con l'obiettivo poi di fare il Manx, che è un campionato un po' inferiore, per far capire, al Tourist Trophy, però comunque dà sicuramente visibilità a un campionato esterno. Parliamo sempre di road racing, perciò gare di velocità su circuiti cittadini. Certo, quelli, per dire, pazzi che corrono a velocità fotoniche in mezzo, insomma, alla città, ecco. Quindi lui è uno di quelli e sicuramente arriviamo a quell'obiettivo. Ecco. Lui è riuscito comunque a trovare la sua dimensione sia gareggiando nel Super Motard e poi saltando appunto nelle gare di velocità in salita in moto oppure road racing, che sono sostanzialmente diverse, anche se poi l'impostazione è abbastanza simile. Però un pilota che, come dicevi te, cerca sempre stimoli nuovi, esperienze nuove, proprio per trovare, essere sempre sulla cresta dell'onda, ci riesce a esserlo. Ci riesce, sì. Una cosa che io ammiro molto di quella disciplina, cioè il CIVS, annusi quel profumo e quella voglia di mettersi in gioco, cioè non è come nelle altre gare comunque, dove i team sono molto strutturati e ci sono dietro cioè delle possibilità economiche alte. E lì vedi proprio come una volta, mi sembra di tornare indietro quando da piccolo vedevo i video. Io citerei Stefano Bonetti, che immagino tu conosca e che abbiamo avuto occasione anche di intervistare qua a Telefriuli, che resta sicuramente il pilota più forte attualmente in Italia a correre su road racing, e tra l'altro il pilota che ha ottenuto negli ultimi anni il risultato migliore dopo Giacomo Agostini proprio al Tourist Trophy. Purtroppo la sfortuna l'ha tolto dai giochi, ma resta un pilota eclettico, particolare, perché uno che così non è un classico pilota come tanti da cliché, ma è un po' un cavallo pazzo, lo possiamo dire. Certo, guarda, colgo l'occasione per salutarlo, perché noi ci siamo sentiti poco tempo fa e adesso non vorrebbe essere potrebbe essere, insomma, che nasca qualcosa con noi, ecco. Non mi espongo troppo, però stiamo lavorando anche per questo. Ci saranno occasioni per raccontare anche questa fase. Senti, abbiamo dimenticato qualche sport? No, ci siamo quasi con tutte. Questo, jet ski? Manca il jet esatto, ski. Qua forse un po' al di fuori dello schema normale, perché parliamo di chiaramente uno sport che comunque nel discorso marittimo non solo riesce a dare anche una spettacolarità particolare, perché è inusuale per molti appunto assistere a gare come queste. Certo, è un settore, io lo chiamerei di nicchia, una disciplina particolare. Gioca molto nel fatto che le gare sono in località balneari molto belle. Tutte le gare dove partecipiamo a livello italiano, europeo e mondiale, perché con i due piloti sono due piloti e tra l'altro due fratelli, i Piscaglia, Daniele e Nicola, andiamo a toccare sempre delle città o dei punti strategici. La Puglia, andiamo in Sardegna, si è andati a Dubai, si gira molto e sono sicuramente spettacolari da vedere. Con loro l'anno scorso abbiamo ormai, insomma, Daniele, il più piccolo, è diventato forse la punta di diamante e continuiamo a portare a casa i campionati, perché anche l'anno scorso con Daniele abbiamo vinto il campionato italiano F1 e ha fatto anche Nicola ha fatto terzo nell'F1 e Daniele ha fatto primo e terzo nell'F2, quindi sicuramente sono due piloti con cui andiamo avanti e ci troviamo bene.
Bene, io ti ringrazio Mirko, abbiamo fatto un po' una panoramica di quello che è il team Certo. che tu così gestisci, il Dream Racing, tanti sport, soprattutto che riescono a trovare in te, in tutto il tuo gruppo, un'unione molto forte, pur essendo sostanzialmente degli sport abbastanza diversi fra di loro. Un in bocca al lupo, Certo. una buona stagione a continuare quella 2022 che sembra sia già partita molto bene. Beh, ti ringrazio e complimenti ancora per tutto quello che fai. Grazie mille, vi saluto tutti. Ciao, alla prossima. Questa trasmissione è stata offerta da Motor Planet.